cuore puro e metti dentro di me uno spirito nuovo. Oh Dio, crea in me un cuore puro e metti dentro di me uno spirito nuovo. Non rigettarmi dalla tua presenza, fammi star con te in comunione. Rendimi la gioia della tua salvezza e metti dentro di me uno spirito nuovo. Buonasera, ecco che siamo di nuovo assieme stasera per studiare questo libro, la Bibbia, e trovare nella Bibbia delle risposte a tante domande per soddisfare la nostra curiosità, ma soprattutto per alimentare la nostra fede. Quando abbiamo troppe domande, che mettiamo tutto nel sacco dei misteri, cominciamo a perdere questa fiducia, questo zelo. Più troviamo risposte che alimentano la nostra fede, più troviamo che serviamo un Dio stupendo e abbiamo il desiderio di conoscerlo di più, di servirlo di più e di testimoniare di quello che Lui fa nella nostra vita. E perciò stasera questo studio biblico è importante. Sono contento di condividere le cose, una parte delle cose che ho trovato preparando questo studio biblico. Non vi nascondo che il beneficiario principale sono io e dunque l'ho preparato per alimentarmi, per trovare delle informazioni, delle risposte che mi edificano me. E dunque chiunque condivide con me questo studio biblico, condivide con me la gioia delle scoperte bibliche che ho fatto nella Bibbia. Vogliamo cominciare con la preghiera. Signor Dio, ti ringraziamo perché tu, Gesù, dice che abbiamo il privilegio di sentire delle cose che dei re, dei profeti, dei grandi uomini del Vecchio Testamento hanno desiderato sentire e che non hanno sentito. La tua parola dice anche, Signore, che abbiamo il privilegio di poter scrutare le scritture e scoprire delle cose nelle quali gli angeli non hanno accesso. E vogliamo ringraziarti, Signore, di darci accesso al tuo pensiero, di darci una rivelazione con il tuo spirito affinché questi versetti, questi testi, queste parole che leggeremo stasera siano spirito che vivifica e non lettera che uccide. Grazie di prendere il tuo posto nel nostro cuore, cioè il posto del Signore, del Sovrano, e di non lasciare nessun altro spirito se non il tuo spirito parlarci, influenzarci, suggerirci qualcosa. Tu hai il diritto di parlare alla nostra mente e vogliamo chiederti di essere il sovrano, l'unico sovrano sulle nostre menti mentre studiamo la tua parola. Grazie per questo momento di benedizione per tutti noi. Ti ringraziamo perché nonostante le difficoltà collegate a questo Covid-19 possiamo comunicare
e ascoltare la tua parola lo stesso. Vogliamo dichiarare che tu sei sovrano, che la tua sovranità non è limitata da questo virus e neanche dal diavolo. Grazie Signore di estendere il tuo regno nelle nostre vite, nelle nostre famiglie, nella nostra città, nella nostra Chiesa, nel nome di Gesù. Amen, amen. Ecco, allora, la settimana scorsa avevo cominciato questo studio e ero rimasto alla diapositiva 18 e al paragrafo 8 vorrei cominciare oggi con la diapositiva 19. Vi ho mandato questi oggi e parlare dal nemico vinto, perché la risurrezione è una dichiarazione di vittoria sul nemico. La risurrezione è la vittoria della vita sulla morte. E questo qua per noi è il centro della nostra speranza, il centro del Vangelo, e dunque vogliamo ricevere questa vittoria, installarla nella nostra vita e agganciare la nostra fede a questa speranza che la morte è un nemico vinto e stravinto. Leggiamo nella lettera di Paolo ai Corinzi, la prima al capitolo 15, che parla molto della risurrezione, che vi invito a leggere e a studiare. Leggiamo i versetti 55 e 57, nei quali Paolo riprende un inno cominciato in Osea 14, anche in Isaia 25, e Paolo dice: O morte, dove è la tua vittoria? O morte, dove è il tuo dardo? Ora il dardo della morte è il peccato, la forza del peccato è la legge. Ma ringraziato sia Dio che ci dà la vittoria per mezzo del nostro Signore Gesù Cristo. E allora è evidente che Paolo si riferisce alla risurrezione di Gesù che ci dà la vittoria per mezzo del nostro Signore Gesù Cristo. E Paolo dice che questa morte che regnava sul mondo, che aveva un dardo doloroso, che feriva l'umanità e che la faceva piegare, questo dardo è rotto. Il dardo della morte è il peccato e Gesù è venuto per togliere i nostri peccati. La morte ha perso il suo dardo, il dardo della morte è stato rotto e non ha più nessun potere nelle nostre vite. Allora, certo, il corpo della maggioranza di noi, degli esseri umani, morirà, eh, ma c'è una speranza, perché il corpo di Gesù è stato anche lui seppellito, ma non ci è rimasto, è risuscitato. E dunque la nostra speranza è che la morte sia soltanto un passaggio attraverso la tomba e non più un vicolo cieco che fa disperare l'umanità. Gesù ha fatto un buco nella tomba e l'ha trasformata in un passaggio. E dunque abbiamo la speranza che la morte per noi, la morte del nostro corpo, se non siamo rapiti prima di morire, la morte del nostro corpo non è una fine, che c'è una vita dopo la vita di risurrezione. La morte è precisamente questo passaggio verso la città celeste, verso la vita eterna, verso l'armonia, verso la santità, verso il splendore e la gloria del nostro Signore. Allora è legittimo chiederci come sarà questo corpo della risurrezione. Dire che è un passaggio attraverso la tomba è una cosa, però capire un po' meglio come sarà il corpo dopo la risurrezione è importante e d'altronde ho sentito battibecchi, per non dire litigi, che io qualifico di inutili e stupidi perché provengono dall'ignoranza. Allora non vogliamo entrare in questi battibecchi, vogliamo ascoltare quello che la parola di Dio ci dice. E quando leggiamo Apocalisse 20, versetti 5 e 6, abbiamo un elemento di informazione molto importante.
e le leggiamo. Gli altri morti non tornarono in vita prima che 1000 anni fossero trascorsi. Questa è la prima risurrezione. Beato e santo è colui che partecipa alla prima risurrezione. Su di loro non ha potere la morte seconda, ma saranno sacerdoti di Dio e di Cristo e regneranno con lui quei 1000 anni. Allora Giovanni ha avuto questa rivelazione sull'isola di Patmos e parla di una prima risurrezione. Parlare di una prima risurrezione significa che c'è una seconda. Non è mai menzionata la seconda risurrezione. È menzionata la prima morte e la seconda morte, ma non è parlato della seconda risurrezione. Però è sottointesa. È sottointesa e Gesù stesso ci ha dimostrato che la sua risurrezione si è effettuata in 2 passi, o possiamo dire che ci sono state 2 risurrezioni. Voglio dire, Gesù è risorto con un corpo biologico, è rimasto con questo corpo biologico 40 giorni, si è rivelato ai discepoli, ha mangiato, ha parlato con loro, ha insegnato, aveva un corpo biologico. Poi dopo 40 giorni c'è stato un rapimento. Gesù è stato innalzato nel cielo e allora il suo corpo è stato trasformato, ha cessato di rispondere alla gravità che lo tirava giù e è partito. E non è che Gesù si abbia lasciato una, una, una struttura biologica e che soltanto il suo spirito sia partito. No, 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 no. Gesù è stato trasformato in una natura che non conosciamo ancora bene, che sembrava essere non materiale e è stato innalzato nel cielo in questa struttura non materiale. Allora, noi possiamo legittimamente pensare che ci sarà una prima risurrezione che ci porterà a regnare 1000 anni sulla terra con Gesù, con un corpo materiale simile a quello che ha recuperato fuori dalla sua tomba. E poi ci sarà una seconda risurrezione, una seconda parte, un secondo aspetto, una seconda tappa della risurrezione e saremo trasformati come Gesù è stato trasformato il giorno dell'ascensione e avremo allora un corpo immateriale e un corpo eterno simile a quello che Gesù aveva. E quello che Paolo spiega ai Corinzi in questo lungo capitolo 15 dice: quando l'incorruttibile avrà rivestito il corruttibile, allora ci sarà la vittoria. E dunque c'è qualcosa di corruttibile che deve rivestire l'incorruttibile. Paolo dice: diverso è il corpo degli animali e la carne degli esseri umani, diversi sono i corpi terrestri e i corpi celesti. E dunque ci sarà una trasformazione dei corpi terrestri in corpi celesti. E questa trasformazione ci farà uscire dai limiti dello spazio-tempo. E Paolo diceva già ai Corinzi, perché è un tema martellato nei Vangeli, negli Atti e nelle lettere: Dio, come ha risuscitato il Signore, così risusciterà anche noi mediante la sua potenza. E si trova in 1 Corinzi 6, 14, e Paolo dice che Dio ha questa potenza di risuscitarci come ha risuscitato Gesù. Allora, come significa come? Cioè, in queste 2 tappe. Una prima tappa con un corpo biologico che dura per un certo tempo, 1000 anni, e una seconda tappa con un corpo non biologico, un corpo celeste che avrà rivestito l'incorruttibilità e che potrà passare l'eternità con Dio. Dunque non facciamo conflitti per dire ci sarà risurrezione dei corpi sì o no. Sì, ci sarà una risurrezione dei corpi e dopo una risurrezione spirituale. Questo essendo detto, vorrei ritornare a delle parole di Gesù che
esprimono qualcosa di importante per quanto riguarda la sua morte e la sua risurrezione. L'ho già detto la settimana scorsa, comunico per chi non era presente. Gesù aveva annunciato ben 3 volte ai suoi discepoli che doveva morire e risuscitare, e i discepoli non hanno capito nulla di questo discorso. E Gesù a questa occasione, quando Giovanni ne parla al capitolo 10, Gesù parla del buon pastore, parla anche del lupo che viene per ravire e uccidere, e poi al versetto 18 Gesù dice: nessuno mi toglie la vita, ma io la depongo da me. Ho il potere di deporla e ho il potere di riprenderla. Quest'ordine ho ricevuto dal Padre mio. Allora, eh, quando leggiamo il capitolo 10 di Giovanni per la prima volta, parla della porta delle pecore, parla del pastore, parla del lupo. Che cosa, che senso hanno questi versetti? Nessuno mi toglie la vita, ma io la depongo da me. Ho il potere di deporla, ho il potere di riprenderla. Quest'ordine ho ricevuto dal Padre mio. Prima di tutto, Gesù dice chiaramente che è lui che depone la sua vita, non è il diavolo che la ruba, non è la vittoria del diavolo che avrebbe trovato il momento favorevole per attaccare Gesù e ucciderlo. No, no, Gesù dice: ho il potere di deporre la mia vita e ho il potere di riprenderla. E allora Gesù dice: c'è un ordine, c'è un potere, ci sono 2 atti. Il primo, l'ordine è di deporre la sua vita. Gesù è venuto, è stato sottomesso a Dio, è venuto per compiere una missione impossibile, e questa missione includeva il fatto di deporre la sua vita, di darla come prezzo di riscatto per i nostri peccati. E poi c'è un potere, c'è il potere di dare e il potere di riprenderla, e poi ci sono precisamente 2 atti. C'è l'atto di dare e l'atto di riprendere. E dunque Gesù ha dato la sua vita, Gesù ha ripreso la sua vita. Non è che Gesù abbia dato la sua vita al 95% e poi con il 5% che rimangono avrebbe riconquistato il 95%. Sì, no, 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 no. Gesù ha dato la sua vita al 100%, però la Bibbia ci dice che la morte non poteva trattenerlo. Quando è arrivato nel soggiorno dei morti, la morte ha detto a Gesù: io non ho il tuo nome sul mio elenco, mi dispiace, sei persona non gradita qui, vai via. E la morte non poteva trattenerlo, non aveva peccato e dunque era straniero nel mondo della morte. E la morte l'ha vomitato e ne è uscito, ha ripreso la sua vita perché la morte non ha potuto trattenerlo. E allora per noi è importante di sapere che eh, eh, Gesù non ha perso nessun controllo della situazione a nessun momento. Gesù è rimasto sovrano, Signore, e ha controllato, nonostante la sofferenza che ha vissuto in un modo molto intensa, ha continuato ad avere il controllo sul dono della sua vita e sulla sua risurrezione. E dunque niente è sfuggito a Gesù, al controllo di Gesù. Possiamo dire che tutto è sfuggito al controllo del diavolo. Il diavolo ha pensato: questa volta ce l'ho fatta, questa volta l'ho fatto morire, questa volta sono vittorioso. Però il diavolo non sapeva il piano di Dio, non conosceva né la potenza né la saggezza di Dio, e dunque il diavolo, lui, ha perso il controllo che aveva. La Bibbia ci dice che ha ancora un controllo, tutto il mondo giace sotto il potere del diavolo, e dunque il diavolo ha usurpato un potere, e
il mondo giace sotto il potere usurpato. Però Gesù ha ripreso il potere. Quando è partito nel cielo, Gesù ha detto ai suoi discepoli: la missione è compiuta. Ogni potere mi è stato dato nel cielo e sulla terra. Ho ripreso il potere che il diavolo aveva usurpato e l'esercito nella Chiesa, tra di voi. E dunque noi vogliamo credere che il diavolo è stato vinto sul terreno nel quale lui pensava di vincere. E quando il diavolo prova a giocare un gioco sporco con Dio o con noi, figli di Dio, è sempre vinto. Alla fine lui perde tutto. L'abbiamo visto con Giobbe, per esempio. Alla fine il diavolo che voleva distruggere Giobbe è stato sconfitto, non è riuscito, è stato sconfitto. E dunque il Dio che serviamo è il Dio di Giobbe che l'ha restaurato. Possiamo dire che Giobbe è passato come attraverso la morte e come risuscitato alla fine. E questo ci dimostra che Dio è sovrano e il diavolo non è sovrano. Il diavolo è un nemico, dice la Bibbia, Gesù, ma un nemico vinto e dobbiamo proclamare la vittoria di Gesù nelle nostre circostanze. Dio è intervenuto quando Gesù ha pregato, non come noi pensiamo che Dio avrebbe dovuto rispondere. Dio ha risposto in un modo diverso. E la Bibbia ci dice che Gesù è stato esaudito a causa della sua pietà, non è stato esaudito come noi pensavamo, come gli uomini dicevano: se tu sei il figlio di Dio, allora esce da questa croce, scende e facci vedere. No, no, Dio l'ha esaudito perché l'ha risuscitato. La risurrezione è la risposta di Dio alla preghiera di Gesù. Perché se Gesù non fosse stato morto, se Dio l'avesse tirato dalla croce, il prezzo del peccato non sarebbe stato pagato. Gesù è andato fino alla croce per pagare i nostri peccati e Dio l'ha risuscitato. Il diavolo è stato vinto, la morte ha perso il suo dardo, ha perso il suo fascino, ha perso la sua minaccia. E questo per noi è importante perché tanta gente ha paura della ritorsione del diavolo. La gente pensa: il diavolo non ne parliamo, è tabù. Perché la gente ha un po' paura del diavolo. E Gesù viene a dirci: no, non avere paura del diavolo. Il diavolo è un nemico vinto. Fino a quando siete nelle mani del Padre, nessuno può rapirvi dalla sua mano. Gesù dice che il diavolo è stato vinto, che ha perso le sue prerogative e nell'Apocalisse è scritto: l'hanno vinto a causa del sangue dell'agnello, a causa della parola della loro testimonianza. E dunque abbiamo noi il privilegio di poter resistere al diavolo come la Bibbia ci dice di fare e scappare al suo imperialismo, alle sue minacce, alla sua volontà di morte per noi. Il diavolo ha perso il potere sulla nostra vita. Quando il diavolo viene ad attaccarci, dobbiamo rispondere: mi dispiace, la persona che cerchi è morta. È morta con Gesù, è risuscitata con Gesù quando è passata nelle acque del battesimo. Allora il diavolo, diceva Gesù, viene soltanto per uccidere, è il suo progetto, però abbiamo l'autorità di resistere al diavolo e di non entrare nella sua pittanza giornaliera. Pietro dice che è come un leone ruggente che cerca una preda. Non siamo prede per il diavolo, non siamo prede per il diavolo perché siamo stati riscattati da Gesù. Allora Gesù ha fatto quel che aveva annunciato: ho il potere di deporre la mia vita e la croce, e ho il potere di riprendere la croce, la vita e la risurrezione di Gesù ci permette di vivere in novità di vita. La testimonianza della Chiesa è basata sulla crocifissione di Gesù. Vediamo negli Atti, è il messaggio che gli apostoli martellano.
Atti 2,32, 3,15, 4,33, eccetera, eccetera. È la risurrezione di Gesù che dà senso al Vangelo. Il Vangelo non è un messaggio, cosa devo dire? Non è una legge raffinata. I religiosi pensano che Gesù è venuto per raffinare la legge, cioè i farisei religiosi avevano aggiunto parecchi articoli di legge, era diventata impossibile. I religiosi dicono Gesù è venuto a rimettere le cose in ordine, a eliminare tutte le leggi inutili per focalizzarsi sui 10 comandamenti. E, e c'è qualcosa che può sedurre in questo punto di vista. In realtà Gesù non è venuto per cambiare la legge, Gesù è venuto per trasformare gli esseri umani incapaci di vivere la legge. È ben diverso, è ben diverso. Dunque la risurrezione di Gesù dà un senso al Vangelo, perché mostra che la morte è un nemico vinto, mostra che la grazia è vittoriosa sul castigo. Ascoltavo ieri o l'altro ieri una testimonianza di una sorella in Cristo che diceva che per tanti anni è stata imprigionata in una chiesa che gli mostrava soltanto un Dio che la bastonava o che cercava a bastonarla. Una chiesa che colpevolizzava continuamente, che la metteva continuamente in situazione di fallimento. Hai fallito, meriti un castigo, Dio ti castigherà, Dio ti aspetta per castigare. Non nel Vangelo di Gesù. Questo è il messaggio dei farisei. E Gesù è venuto non a raffinare o a purificare questo messaggio. Gesù è venuto a dire il tuo castigo l'ho pagato io. Il prezzo del tuo castigo l'ho preso sulla croce e dunque non sei più condannabile, non c'è più nessuna condannazione per quei che sono in Cristo Gesù. E poi il Vangelo ci mostra la vittoria della luce sulle tenebre, ci mostra la vittoria della speranza sulla disperazione. E sono degli elementi di vittoria che cambiano qualcosa nella nostra vita di oggi. Abbiamo motivi di essere disperati quando leggiamo la cronaca del giornale, quando vediamo come le cose vanno male nel mondo. Abbiamo buoni motivi di essere disperati, ma abbiamo migliori motivi di sperare. Gesù è risorto, l'impossibile è possibile. E dunque speriamo. E questo qua cambia la nostra vita. Dobbiamo capire che quando Dio ha risuscitato Gesù dai morti, Dio ha dato un messaggio forte all'umanità. E è questo messaggio che i farisei hanno rifiutato di ascoltare. Paolo dice che quando Dio ha risuscitato Gesù, l'ha dichiarato figlio suo con potenza. Dunque, quando Dio ha risuscitato Gesù dai morti, ha dichiarato quello che aveva già detto all'inizio del ministero di Gesù: questo è il mio figlio. E se non avete creduto quando ha fatto opere importanti, potenti nel mondo, se non avete creduto quando ha risuscitato Lazzaro, adesso dovete crederlo perché lo ho risuscitato. La risurrezione di Gesù è la validazione della parola di Dio. Questo è il mio figlio. E allora allo stesso tempo Dio convalida le parole di Gesù, l'insegnamento di Gesù. Se Gesù avesse detto parole che non fossero le parole di Dio, ma Gesù ha detto: io dico quello che ho visto dal mio padre, quello che ho sentito dal mio padre, e non dico niente dal mio, non parlo dal mio, parlo da Dio, da parte di Dio. Se Gesù non avesse parlato da parte di Dio, Dio non l'avrebbe risuscitato. E allora il fatto che Gesù sia stato risuscitato dalla potente mano di Dio dalla morte significa che Gesù è figlio e che le sue parole sono la verità e che ci tocca ascoltarle. A questo proposito vorrei dire: Gesù è risuscitato e c'è un po' di
cosa devo dire? C'è un'influenza nella Chiesa, nella cultura, che non è l'influenza della Bibbia, perché la gente attorno a noi fa circolare tante idee ben confuse, però la gente confusa non mostra che è confusa e parla spesso con una forma di autorità che ci impressiona. E allora c'è nel mondo occidentale odierno, ci sono delle idee che sono state importate dall'Asia, in particolare dall'India, ma non solo, dove c'è un'idea di reincarnazione. E allora i partigiani della reincarnazione dicono Gesù è stato reincarnato, la sua risurrezione è una reincarnazione. E dato che Gesù è stato ubbidiente, ha avuto bisogno soltanto di una reincarnazione prima di arrivare al nirvana. Noi siamo un po' più deboli, pecchiamo, dunque abbiamo bisogno di più reincarnazioni prima di arrivare al nirvana. E queste idee fanno loro strada anche tra certi cristiani. Sono delle idee totalmente pagane. La Bibbia non ci parla di una ruota della vita che riprendiamo, facciamo un giro, due giri, tre giri, passiamo un gradino su, un gradino giù e abbiamo una seconda chance dopo la prima morte. No, la Bibbia ci dice è riservato agli uomini di morire una volta, dopodiché viene il giudizio. Dunque, le religioni orientali presentano dei dogmi, delle dottrine che non sono la Bibbia e dobbiamo metterci in guardia. Nell'induismo l'anima umana viene riciclata e dunque gli uomini buoni fanno un passo avanti e quando gli uomini non si comportano in modo buono fanno un passo indietro. Però noi siamo totalmente contrari a questo perché la Bibbia ci insegna prima di tutto che gli esseri umani non sono buoni di natura. E allora se gli esseri umani sono corrotti e non sono buoni di natura, non possono produrre buone azioni che permetterebbero di fare passi verso il nirvana o verso il paradiso. Siamo troppo corrotti per fare delle opere buone agli occhi di Dio. E un uomo, una donna corrotto o corrotta può soltanto produrre opere corrotte. E questo Gesù ci dice chiaramente, perché mi chiami buono? Soltanto Dio è buono. Poi la Bibbia ci dice che non c'è una seconda opportunità nel futuro, che non c'è un purgatorio, che non c'è una reincarnazione, allora dunque possiamo vivere male su questa terra perché Dio ci darà una seconda possibilità più tardi. No, questo non esiste, non c'è purgatorio, la Bibbia non ci parla di questo, sono invenzioni umane e non sono l'insegnamento della Bibbia. E poi, per finire, mentre le religioni indue orientali ci dicono che possiamo meritare un passo avanti, la Bibbia ci dice che non meritiamo niente se non l'inferno. So che è scandaloso dire questo. Il Vangelo di Gesù è scandaloso. Il Vangelo ci dice che meritiamo l'inferno tutti, piccoli, grandi peccatori, meritiamo l'inferno. Tutto il resto è grazia. E la grazia viene a salvarci dall'inferno. Non siamo noi che ci salviamo dall'inferno perché compiamo delle buone opere e che Dio alla fine dirà questo qua è stato più buono che malvagio. No, Gesù sa che siamo totalmente malvagi. Geremia diceva che il cuore umano è incurabile, malvagio e incurabile. E allora chi ha delle speranze di salvarsi con le sue buone opere perché crede ancora di essere abbastanza buono per meritare il paradiso, deve rileggere quello che la Bibbia dice a questo proposito. Vorrei parlare adesso di un'altra situazione che il Vangelo ci presenta. Gesù ha parlato del mondo dell'aldilà e per noi è importante
Gesù ha ripetutamente parlato dell'aldilà e ha detto che la risurrezione è un segno potente. Ascoltiamo, c'era la storia di un povero chiamato Lazzaro, di un ricco, di cui ignoriamo il nome, e sono entrambi morti e il ricco parte nell'inferno e il povero va nel seno di Abramo. E allora il ricco si trova male nell'inferno, dice che c'è un calore insopportabile, che vorrebbe bere qualcosa. E chiede a Abramo di mandare il povero per portargli acqua. E Abramo gli dice non è possibile, c'è un abisso tra te e me, tra noi e te, e Lazzaro non può, anche se volesse, non può. E poi allora questo ricco dice, ma ho ancora 5 fratelli che hanno una vita disorganizzata come la mia, almeno manda questo Lazzaro per dire che c'è un aldilà e che nell'aldilà non si sta bene. E Abramo rispose, se non ascoltano Mosè e i profeti, non si lasceranno persuadere neppure se uno dei morti risuscita. È scritto in Luca 16:31. E Abramo dice una parola fantastica. La gente non si lascia persuadere. La risurrezione di Lazzaro è stato un segno potente. La risurrezione del figlio della vedova di Naim è stato un segno potente. La risurrezione della ragazza di 12 anni è stato un segno potente. La risurrezione di Gesù è stato un segno importante, potente, ma non si lasciano persuadere. I farisei del tempo di Gesù hanno dovuto credere che Gesù era risorto, perché avevano mandato delle guardie e hanno dovuto credere che Gesù è risorto, però non si sono lasciati persuadere. Hanno indurito il loro cuore. E allora questi risuscitati e la risurrezione di Gesù sono dei segni importanti che mostrano che Gesù ha il potere sulla morte. E ci ricordiamo che quando Giovanni Battista, nella sua prigione, maltrattato, ha mandato 2 dei suoi discepoli per chiedere a Gesù: sei colui che deve venire o dobbiamo aspettarne un altro? Eh, perché Giovanni Battista aspettava un messia politico che riprendi il potere e mandi via i romani, e dunque vedeva che Gesù non faceva niente di questo e non vedeva nessun segno della possibilità di Gesù di sedersi sul trono di Davide, e dunque ha avuto dei dubbi. E questi dubbi li ha portati a Gesù tramite 2 dei suoi discepoli. E che cosa Gesù dice a questi 2 discepoli? Gesù dice: tornate da Giovanni Battista e rapportate quello che vedete, quello che sentite. Dice: ci sono diversi segni, i ciechi ricoveranno la vista, i sordi sentono, i paralitici galoppano, i morti risuscitano e il Vangelo è annunciato ai poveri. Ecco un segno potente che doveva rassicurare Giovanni Battista che Gesù è veramente il Messia annunciato dai profeti, anche se lui ne aveva un'idea sbagliata. I morti risuscitano e il Vangelo è annunciato ai poveri. Per Gesù questa risurrezione, i morti risuscitano e il Vangelo è annunciato ai poveri, è un segno inconfondibile che lui è figlio di Dio, Messia, unto dallo Spirito Santo. E allora la risurrezione di questi tre, la figlia di Jairo, il figlio della vedova di Nain e Lazzaro, sono stati soltanto segni della risurrezione. Il grande segno è quello che Dio ha dato all'umanità quando ha risuscitato Gesù dai morti. È un segno
potente. E nonostante questa dimostrazione di potenza, di saggezza, di autorità sulla morte, la gente rifiuta di credere e di convertirsi. Ancora al giorno d'oggi, la maggioranza della gente, come i farisei nel tempo di Gesù, non si lascia persuadere, anche se uno è risuscitato dai morti. E gli ebrei hanno interpretato che questo Gesù era una minaccia per la loro religione e per la loro nazione. E hanno percepito precisamente questo. Gesù era una minaccia per la loro religione. La loro religione era basata su una legge e dei meriti, e Gesù è venuto a dire che la legge non è stata data per meritare il paradiso. Dunque avevano ragione di tremare per la loro religione e hanno ucciso Gesù perché Gesù disturbava. Caiafa, che era sovrano sacerdote nel tempo di Gesù, aveva profetizzato che era meglio che uno muoia per la nazione piuttosto che la nazione sia distrutta. Ritroviamo questo in Giovanni 11,50. Anche un uomo non convertito ha profetizzato da parte di Dio che era vantaggioso che uno muoia per tutti. E allora gli uomini hanno preferito sacrificare Gesù per salvare il loro sistema politico, il loro sistema religioso, piuttosto che lasciarsi persuadere dalla risurrezione di Gesù. Gesù disturba ancora al giorno d'oggi i nostri sistemi religiosi, filosofici, politici. Gesù disturba ancora. E la domanda è: ci lasciamo disturbare da Gesù o siamo addormentati, anestetizzati, intorpiditi e un discorso buonista di un Vangelo all'acqua di rose? La domanda è importante. Gesù disturbava, Gesù vuole ancora disturbarci e ha grandi disturbi a portare nei nostri sistemi umani per installare il suo sistema divino che si chiama Regno di Dio nella nostra vita e sulla terra. Gesù dice che la sua morte e la sua risurrezione servono ad aprirci la strada della vita eterna. E Gesù dichiara che è la risurrezione e la vita. Lo dichiara a Marta prima di risuscitare Lazzaro, dice: io sono la risurrezione e la vita. E allora di che vita si tratta? E Gesù non disprezza il corpo, lo sappiamo perché ha guarito tanti ammalati nel loro corpo, però il suo messaggio va oltre il corpo biologico effimero e la risurrezione di Gesù serve ad aprirci la porta per la vita eterna. E dunque la vita eterna è quella che comincia alla seconda risurrezione, se volete, quando i nostri corpi corruttibili avranno rivestito l'incorruttibilità, quando i nostri corpi terrestri avranno subito la metamorfosi, la trasformazione in corpi celesti. E la vita eterna si riferisce all'anima e allo spirito e non al corpo. Noi che crediamo abbiamo già la vita eterna, ci dice Giovanni nella sua prima lettera al capitolo 5. Dice: vi ho scritto queste cose perché sappiate che avete la vita eterna, voi che credete nel nome del Figlio di Dio. Dunque Giovanni dice chiaramente che chi crede nel nome del Figlio di Dio ha già ricevuto la vita eterna. Non è ancora stata manifestata perché non sono ancora stati trasformati come lui è stato trasformato il giorno del rapimento, però potenzialmente avete già la vita eterna. Oh, avete il voucher, avete lo scontrino, e quando arriverete davanti al trono di Dio potrete dire: ecco lo scontrino che mostra che il prezzo della mia vita eterna è stato pagato da Gesù. E questo per noi è importante, perché significa, come lo dice Paolo, che siamo salvati in speranza. Abbiamo la speranza, abbiamo il scontrino, non abbiamo ancora la vita eterna. E ormai abbiamo il potere di
camminare come Gesù ha camminato, perché siamo nati di nuovo e che siamo scappati al potere del diavolo, siamo stati liberati dal potere del peccato e dunque Gesù ha fatto di noi dei cittadini del cielo, ma viviamo ancora nei limiti dello spazio-tempo e siamo chiamati in questo ambito a installare la vittoria di Gesù nelle nostre vite e nascere di nuovo significa precisamente ricevere questa nuova natura di Gesù risuscitato, abbandonare il vecchio uomo, il figlio di Adamo, per rivestire l'uomo nuovo, il figlio di Dio. E allora la parola di Dio ci dice che questo è collegato a credere. Giovanni già all'inizio del suo Vangelo dice che a tutti quelli che l'hanno ricevuto, che credono nel suo nome, ha dato il potere di diventare figli di Dio, i quali non sono nati né da carne né da volontà d'uomo, ma da Dio. E dunque la fede è fondamentale. Per fede so che ho la ricevuta della vita eterna e che riceverò la vita eterna quando mi presenterò davanti a Dio. E la parola di Dio ci incoraggia. Gesù nella lettera, una delle lettere alle 7 chiese in Apocalisse, al capitolo 3, 11, io vengo presto, tieni fermamente quello che hai perché nessuno ti tolga la tua corona. Attenzione, dice Gesù, qualcuno potrebbe toglierti la corona, potresti perdere la ricevuta della vita eterna. Non è il fatto di essere stato salvato un giorno che ti salva per sempre. Se smetti, sei stato salvato per un passo di fede, ma se non credi più, se fai un passo indietro, allora perdi il ticket, il voucher, la ricevuta. Dobbiamo perseverare fino alla fine. Gesù ha detto che bisogna perseverare fino alla fine per essere salvati. Adesso vorrei ritornare a un discorso di Gesù dopo la sua risurrezione. Sappiamo che ha parlato con questi 2 discepoli di Emmaus e si è rivelato a loro. E dopo si è presentato e ha detto a loro, a tutti i discepoli riuniti, disse loro: queste sono le cose che vi dicevo quando ero ancora con voi, che si dovevano compiere tutte le cose scritte di me nella legge di Mosè, nei profeti, nei salmi. Allora Gesù aprì loro la mente per capire le scritture e disse loro: così è scritto che il Cristo avrebbe sofferto e sarebbe risorto dai morti il terzo giorno. Finalmente Gesù dà una spiegazione a delle parole che aveva già detto. Sono le cose che vi dicevo quando ero ancora con voi. E Gesù menziona 3 sorgenti di informazione per parlare della sua morte e della sua risurrezione. Parla di Mosè, la legge di Mosè, parla dei profeti e parla dei salmi. E allora la risurrezione di Gesù era già stata annunciata da Mosè, dai profeti e dai salmi, anche se in un modo spesso velato. La Bibbia ci dice che c'è un velo che era stato messo sugli occhi degli ebrei perché sono stati disobbedienti. E la risurrezione era già stata annunciata nelle scritture. E questo è un invito a studiare le scritture, tutte le scritture. Tutte le scritture sono ispirate dallo Spirito Santo e utili per l'uomo di Dio. E dunque vogliamo studiare le scritture, capire quello che le scritture ci dicono della morte e della risurrezione di Gesù. Che cosa dicono Mosè? Che cosa dicono i profeti? Che cosa dicono i salmi? Allora non avrò tempo di parlare di tutto stasera perché è intenso, è molto forte. Però c'è una storia che Gesù stesso si è attribuita. Non è che possiamo fare un'interpretazione noi, dire sì, ma capite, questa storia era profetica. Era profetica e Gesù dice che era profetica di lui. E è la storia del profeta Giona.
Gesù rispose loro: una generazione malvagia e adultera chiede un segno non ne sarà dato se non il segno del profeta Giona. Poiché come Giona stette nel ventre del pesce 3 giorni, 3 notti, così il figlio dell'uomo starà nel cuore della terra 3 giorni e 3 notti. Dunque Gesù dice chiaramente che la storia di Giona è profetica della sua storia e che il passaggio di Giona nella pancia del mostro marino per 3 giorni e 3 notti era un segno di morte e che quando il mostro marino, pesce che sia o balena, l'ha vomitato sulla spiaggia, è come se Giona fosse risuscitato, ha cominciato una nuova vita. E dunque Gesù dice, come Giona ha passato 3 giorni e 3 notti nella pancia dell'animale, il figlio di Dio passerà 3 giorni e 3 notti nella pancia della terra e risusciterà. Come Giona è uscito dalla pancia del mostro, Gesù è uscito dalla tomba. Dunque Gesù ha fatto sua la profezia, la storia di Giona. E questa storia ci mostra bene che il passaggio nella pancia di questo animale mostro era un segno di seppellimento e il vomito un segno di risurrezione. Dopo essere stato gettato nel mare, Giona era tornato alla vita come un segno profetico della risurrezione di Gesù. E questa storia tutti gli ebrei l'avevano a disposizione. Il libro di Giona non è apocrifo, il libro di Giona fa parte del canone ebraico. Gli ebrei conoscono la storia di Giona, ma non hanno capito che Gesù era l'obiettivo della dimostrazione della profezia di Giona. Poi un altro profeta che ci parla di un passaggio attraverso la morte e di un tipo di risurrezione è Daniele. E Daniele è stato buttato in una fossa con i leoni per motivi politici dopo un processo assurdo e Daniele è stato buttato nella morte. E Daniele è passato attraverso la morte. E l'indomani, quando il re, che era il politico che non ha voluto fare niente, che non ha potuto fare niente, è venuto sull'orlo della fossa, stavo per dire sull'orlo della tomba, ha chiamato Daniele. E Daniele gli ha risposto. E cosa gli ha detto? Gli ha detto: il mio Dio ha mandato il suo angelo che ha chiuso la bocca dei leoni. Essi non mi hanno fatto nessun male perché sono stato trovato innocente davanti a lui e anche davanti a te, o re, non ho fatto niente di male. Allora il re fu molto contento, ordinò che Daniele fosse tirato fuori dalla fossa. Daniele fu tirato fuori dalla fossa e non si trovò su di lui nessuna ferita perché aveva avuto fiducia nel suo Dio. Daniele 6, 22-23. La storia continua e dice che gli accusatori che avevano complottato contro Daniele sono stati buttati nella fossa dei leoni e prima che arrivino per terra sono stati sbranati. I leoni avevano fame, però non hanno toccato Daniele perché Daniele dice: il mio Dio ha mandato il suo angelo che ha chiuso la bocca dei leoni. E dunque Daniele è passato attraverso la morte. È uscito dalla fossa. La fossa è spesso un sinonimo della morte, quando leggiamo il Salmo 22, parla della fossa, è sinonimo della tomba. Daniele è uscito vivo dalla tomba perché Dio ha chiuso la bocca dei leoni. Dopo essere passato attraverso la morte, Daniele è stato tirato o innalzato fuori dalla fossa. È interessante vedere che c'è un parallelismo, una parallelo tra la storia di Daniele e di Gesù. E anche Gesù parla di Daniele. Daniele è stato vittima di un complotto. Gesù è stato vittima di un complotto. Daniele è stato giudicato in un processo grottesco e Gesù è stato anche giudicato in un processo grottesco. Daniele è stato consegnato alla morte, Gesù è stato consegnato alla morte. Daniele non è morto, ma è passato attraverso la morte.
Gesù è passato attraverso la morte. Daniele è stato tirato fuori dalla la fossa. Gesù è stato tirato fuori dalla fossa. Dunque, questa cronologia della storia di Daniele è profetica della cronologia della storia di Gesù, che Dio ha tirato fuori dalla fossa. I leoni non hanno sbranato Daniele perché Dio ha mandato il suo angelo per chiudere la loro bocca. Vorrei parlare ancora di un profeta, Giona, Daniele, vorrei parlare rapidamente di Isaia che molte volte parla di Gesù e potremmo fare tutto un studio per vedere i testi messianici nei testi, le parole di Isaia. Però vorrei soffermarmi su questo testo di Isaia 53. Vi ricordo che Isaia ha scritto più di 500 anni prima di Gesù e che descrive la morte di Gesù e la sua risurrezione in parole molto precise. Disprezzato e abbandonato dagli uomini, uomo di dolore, familiare con la sofferenza, pari a colui davanti al quale ciascuno si nasconde la faccia, era spregiato. E noi non ne fecemo stima alcuna. Tuttavia, erano le nostre malattie che egli portava, erano i nostri dolori, quelli di cui si era caricato. Ma noi lo ritenevamo colpito, percosso da Dio e umiliato. Egli è stato trafitto a causa delle nostre trasgressioni, stroncato a causa delle nostre iniquità. Il castigo per cui abbiamo pace è caduto su di lui e mediante le sue lividure noi siamo stati guariti. Noi tutti eravamo smarriti come pecore, ognuno di noi seguiva la propria via, ma il Signore ha fatto ricadere su di lui l'iniquità di noi tutti. Maltrattato, si lasciò umiliare e non aprì la bocca. Come l'agnello condotto al mattatoio, come la pecora muta davanti a chi la tosa, egli non aprì la bocca. Dopo l'arresto e la condanna fu tolto di mezzo. E tra quelli della sua generazione chi riflette che egli era strappato dalla terra dei viventi e colpito a causa dei peccati del mio popolo? Gli avevano assegnato la sepoltura fra gli empi, ma nella sua morte egli è stato con il ricco perché non aveva commesso violenze né c'era stato inganno nella sua bocca. Ma il Signore ha voluto stroncarlo con i patimenti e dopo aver dato la sua vita in sacrificio per il peccato, egli vedrà una discendenza, prolungherà i suoi giorni e l'opera del Signore prospererà nelle sue mani. Dopo il tormento dell'anima sua, vedrà la luce e sarà soddisfatto. Per la sua conoscenza il mio servo il giusto renderà giusti molti, si caricherà egli stesso della loro iniquità. E queste parole non hanno bisogno di essere commentate, sono così forti, rappresentando la sofferenza, la crocifissione, il disprezzo, il seppellimento di Gesù, sepoltura fra gli empi. E la risurrezione di Gesù prolungherà i suoi giorni e l'opera del Signore prospererà nei suoi mani. L'opera del Signore che prospererà nelle mani del Signore siete voi, siamo noi, è la Chiesa. Dopo il tormento dell'anima sua vedrà la luce. Gesù ci ha aperto la vita, la porta della vita, la porta della luce, la porta della speranza attraverso la sua risurrezione. Perciò io gli darò in premio le moltitudini, egli dividerà il bottino con i molti perché ha dato se stesso alla morte e è stato contato fra i malfattori perché egli ha portato i peccati di molti e ha interceduto per i colpevoli. Si è dato se stesso alla morte. Quando Gesù ha detto nessuno mi prende la mia vita, ho ricevuto l'ordine di Dio di dare me stesso alla morte e di riprendere la mia vita. È quello che Isaia aveva già profetizzato 500 anni prima
della morte di Gesù. Queste parole hanno un'attualità così forte. Gesù ha dato se stesso e ha ripreso la sua vita perché la morte non poteva tenerlo prigioniero. Mi fermo qui per oggi perché voglio parlare anche dei salmi. Abbiamo parlato dei profeti, Daniele, Giona, Isaia. Voglio parlare dei salmi e anche parlare di Mosè perché Gesù dice che le scritture parlano di lui, della sua morte e della sua risurrezione. La prossima volta prenderemo il Salmo 49:15, che è un salmo molto profetico, messianico, ma non è l'unico. Tanti altri salmi sono messianici e dobbiamo leggerli in questa prospettiva della venuta di Gesù, della sua morte e della sua risurrezione. Per stasera vogliamo rallegrarci perché Gesù ha compiuto quello che i profeti hanno annunciato e la sua risurrezione è la dimostrazione della potenza di Dio, la dimostrazione che Dio l'ha accolto come figlio suo e che ha validato le sue parole. Vogliamo pregare un minuto, Signore eterno, ti ringraziamo per la tua parola. Ti ringraziamo perché le scritture spiegano le scritture, vogliamo attenerci a quello che le scritture dicono, vogliamo aprire i nostri cuori alla tua potenza, lasciarci persuadere dalla risurrezione di Gesù e non indurire il nostro cuore come hanno fatto i farisei, come fanno tanti esseri umani attorno a noi. Vogliamo ricevere il tuo messaggio di vita, di speranza, di vittoria. Nella risurrezione di Gesù vogliamo lasciare la risurrezione di Gesù trasformarci e permetterci di vivere in novità di vita. Ti ringraziamo perché Gesù è venuto per liberarci dall'eredità di Adamo e darci la sua eredità, che è vita, che è santità, che è gloria, che è libertà, che è gioia. E vogliamo ricevere l'eredità di Gesù, alla quale ha rinunciato per darcela. Ti ringraziamo per il sacrificio di Gesù, ti ringraziamo per il mistero della croce, della risurrezione e dell'ascensione. Ti ringraziamo perché ci prepari un posto per l'eternità. Oh Signore, vogliamo lodare il tuo nome per Gesù. Grazie Signore di farti conoscere sempre di più a noi. Grazie perché la comprensione della tua parola alimenta la nostra lode e la nostra gratitudine per l'opera che Gesù ha compiuta per noi. Grazie nel nome di Gesù. Amen, amen. Ecco, vi ringrazio per la vostra attenzione, sono stato un po' lungo, sono le 9:02. Continueremo questo studio la settimana prossima, Dio volendo. Giovedì sera c'è l'incontro di lode e di preghiera in via Udine. Se non c'è un'altra informazione si farà in via Udine. Preghiamo che Dio ci dia saggezza e discernimento per essere prudenti, cauti come serpenti e non esporci a questo virus, il quale continua ad uccidere tra 600 e 1000 persone al giorno in Italia da ben un mese e bisogna stare attenti a questo messaggio. Il virus uccide e la strada uccide. E c'è gente che fa sciocchezze sulla strada e che muore, c'è gente che fa sciocchezze col virus e che muore. Vogliamo evitare di essere esposti a questo virus e seguire le raccomandazioni che ci mettono al riparo. Mettiamo questa mascherina e ci disinfettiamo le mani e cantiamo con la mascherina, evitiamo gli abbracci e i baci perché sono la legge del traffico di oggi che non vogliamo, alla quale non vogliamo disobbedire. Che Dio ci benedica, buonasera e a presto. Amen, amen e amen.